Presenti l'onorevole Giacomo Mancini e il Cavaliere del Lavoro Umberto Chiementini, il Festival di Praia a Mare, sulla più pittoresca costa calabra, a stretto contatto con il più genuino folclore regionale, ha laureato una volta di più un poeta che proprio da questa terra ha spiccato il volo, Giuseppe Selvaggi. Spetta a lui il Fiuzzi d'Oro, una scultura di Alessio Baternesi che premia ogni anno una personalità calabrese della sua cultura. A un auditorio attento e commosso, e commosso egli spesso, Giuseppe Selvaggi ha letto quelle fra le sue opere più recenti che di verso in verso rievocano la memoria e l'incanto della sua terra ionica.